E rieccomi qui con il 24esimo Waltru Intanto vediamo un po' cosa devo fare Devo andare a cercarti due suore E ucciderla Intanto ci prendiamo un po' di pronto soccorso Bella la statua Posso picchiare la gente con la statua? No eh Oh vada sta qui una sola Sora Come non rispondono? Chiamali di nuovo Sì signora Chiamata per squadra Sains 1 Rispondete Sains 1 Sono morte Mi l'ho uccise io Qual era la loro ultima posizione? Il passaggio al primo piano signora Strano Continua a provare soldato Avvisami appena riesci a contattarli Mortacci due via qua Allora Cerchiamo di creare un diversivo Bella mozzata baseball Qua esco fuori ma non posso uscire fuori Perché è pieno zeppo di gente Facciamo così Ehi Ho sentito un rumore sospetto Andrò a dare un'occhiata Passo Vieni a dare un'occhiata Vieni Ecco fatto Hai controllato mu? Tutto il chiappo E ti metto da qualche parte Stano i mazzi da golf Ti metto qua nel frigo così quasi Anzi ti nascondo così Mentre dovrebbero vedere Ok Due Stanno fuori Qua ora è caso Possiamo saltare in aria Questo posto Bloccando tutte le uscite E sepegliamolo sotto le macerie È l'unico modo Prova a tirlo alle sei Garantisco che sarà Entra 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 Devo fare qualcosa che fa casino Mannaccia la miseria Cosa diavolo Murtasci tua Questa è forte Murtasci Vaffan bene Vaffan bene Vaffan bene L'amore che l'accato! Che cazzo, come vanno a servendo sto? Mi sta andando a fare così via. Sanno dove sto, mi fa rosicare questa cosa. Che cazzo, un po' d'azione ce la vuole, dai. Cazzo, ho finito le munizioni. Mi annaccio la miseria. No, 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 no. Righiamo. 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 Da destra, da destra, da destra. Esci. E' crepa. Vamo via, ho cortito se è tanto orto in capoccio. Ok, la vestiamo se... Guarda, ammazza l'ultimo e che cavolo. E' sicuro non lo lascia un video. Mortacci sua. Sto rosicato. La missione è andata abbastanza... Abbastanza d'azione, ma va bene. E vediamo se adesso ce la faccio. a massare le tette tre silenziosamente. Abbiamo l'ordine di setacciare il campo di grattura. Che porco dici ho finito i proiettili silenziosi. guarda due per due. Muoversi. Passo. Passo. Passo dentro il campo di Pannocchio, quasi così. Arrenditi 47. Sappiamo che sei là fuori. Fottetevi brutti stronzi. Ricevuto basta. La squadra in palizia. Appena rinvenuto i corpi della squadra a Sai in su. È stata opera di un professionista. Il nostro bersaglio è ancora in spiegato. oddio che armi ci sono lì belle le voglio mi sa che è un po' tosta però nella prende la miseriaccia allora zitta zitta puttastruzzo vieni qua mamma mia mamma mia come l'ho sguzzata l'ho strangolata primo soccorso se lo prendiamo subito ok entramo nelle cose dei pannocchie così almeno sono nascosto mazza quanti so sono troppi tacci vostra siete troppi siete troppi no questa è l'altra saint cazzarola se sta avventura là dentro nelle pannocchi nelle pannocchi è tosta eh non deve finire così 47 arrenditi e tir zitta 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 ma l'ho persa vabbè la lascio lì allora quella eccola lì intanto non mi hanno vista non mi hanno dato il corpo non so che ci vuole fare quella sta lì la posso attaccata da dietro chi è quello la posso attaccata da dietro lo sprig è arrivato a quest'altra parte porca miseriaccia sprigate sprigate ok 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 Cazzarola Ok Questa viene qua E l'ammazzo da qua Per forza Intanto devo fare un po' di strada Con qualche nemico Perché sennò Dopo mi ritrovo tutti contro E mi vogliono ammazzare Ecco fatto Lascialo qua Ecco fatto Oh vieni qua Vieni qua Mamma mia Eh infatti sto venendo Vieni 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 wonderful Prendere posizione Cazzo C'è sta quello che mi guarda Non muovetevi Restate dove siete Ho super cane Perfetto Nel modo Aspetta Glielo tiro qui Glielo tiro qui Così almeno dopo La sgozzola Infine Infine Ci piace questa tecnica Sì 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 Dai vieni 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 Ti sgozzo Vieni vieni Dai io sento che questo Funziona benissimo sto piano Al riparo Non può ucciderci tutti Sta zittà Mortacci tua Vabbè dai meglio così Mamma mia come l'ho scoppiata Come l'ho scoppiata Ti benedico sorella Vai allora adesso Nooo guarda qua Io dovevo far cascare il sacco addosso Noo l'ho sicato Devo andare al computer Noo guarda qua No guarda qua Che cazzo era lei che squilla Grandissimo 147 Mi fidavo di ti Ti è stata assegnata una missione E hai tradito l'agenzia Mi hai umiliato